o lingua di petrolio fra le cosce, violate dall'Iraq, la cui bocca spalancata è Israele, che lecca il pulcio del fucile dell'America, mentre la pornofonia della Palestina, stuprata da tutte e tre, risuona attraverso il muro le grida di sborra e saliva in lasciva mischiata. Sì, è tutto chiaro ora, tutti qui ora, sono scelti, a faccia in giù, o a occhi serrati, nella rasa Kipayel, o spalancati come bocche intorno alla canna del fucile che spara proiettili in ogni orifizio, in ogni orgia di sborra letale. Democrazia degenerata, le tue onde di erba sradicata sono il mare su cui noi animali impauriti camminiamo, ci chiniamo, bruchiamo, ma non c'è straccio per quel periodo di 12 anni? Nel cuore della tua sete di sangue non c'è fine al bulldozer dell'immondizia con i quali ci hai distrutto noi che siamo inoscenati dal tuo nulla, guardandoci l'un l'altro con occhi da coglione. So for those praying for the resistance, arming themselves for the resistance, gathering and committing their bodies to the death and resistance, we who've never dug into earth to discover the roots of the suicide that's ticking in our ears every day, we for whom peace is a pun on a gun or a woman to screw, and who insist on values the rest of the bleeding world knows we've already thrown away. Exceptional America, America the exception, now demanding to be the rule, and the ruler as well, come down on mankind's open palm, who beat off the Soviets in a 36-year masturbation, including the rape of Vietnam, the snuffing of Guatemala, the stacking of wads of dough on the night tables of Nicaragua, El Salvador, and Haiti to secure the brotherization of these days. Empire, we're the underworld of the world, led by a suited-up gang of mobsters, a lucre-mad Congress of cowards whose callous indifference and outpourings of bilge for the passage of laws of extortion and trivia have ensured that it will take a man or woman all of his or her life to become a simple human being. Empire indeed, you giant indignity, you among us flop on the world stage. Only when, in just a few years, tough guy, that monster, to use your already warmongering name for her, will have overtaken you in every field of human endeavor and humanity, and that people both older and younger than you, 1 billion strong, will say, we don't want you to make war anymore anywhere on earth. If you do, we will stop you and your weapons of mass destruction without even a shot being fired. We're the majority. You're an unruly child. Go to the corner and learn your lesson. Then, America, finally, you'll be free. Così per quelli che pregano per la resistenza, che si armano per la resistenza, che si uniscono e impegnano i loro corpi fino alla morte nella resistenza. Noi che non abbiamo mai scavato nella terra per scoprire le radici del suicidio che ticchetta nei nostri orecchi ogni giorno, noi per i quali la pace è un gioco di parole, su un'arma, una donna da scopare, che insistiamo sui valori che il resto del mondo sanguinante sa che abbiamo già gettato via. Eccezionale America, America l'eccezione, ora chiede di essere regola, righello, calato sul palmo aperto del genere umano. Che tronfio sui sovietici, in una masturbazione lunga 36 anni, comprendente lo stupro del Vietnam, gli snuff del Guatemala, l'ammasso dei mucchi di denaro sui comodini del Nicaragua, il Salvador, Haiti, guidata da una banda di criminali ben vestiti, un congresso folle di lucro di codardi, la cui incallita indifferenza e esternazioni di stronzate per il passaggio di leggi di estorsioni e banalità
hanno assicurato che a un uomo, a una donna, ci vorrà tutta la vita per diventare un semplice essere umano. Impero davvero, tu gigantesca indignità, tu immenso fallimento sul palcoscenico del mondo. Solo quando fra appena qualche anno spaccone quel mostro, per usare il nome guerrafondaio con cui già lo definisci, ti avrà sorpassato in ogni campo del progresso umano, di umanità, e quella gente, sia più vecchia che più giovane di te, 1 miliardo dirà: noi non vogliamo che tu faccia la guerra, ma più di nessuna parte sulla terra. Se lo farai fermeremo te, le tue armi di distruzione di massa, senza che si spari neanche un colpo. Noi siamo la maggioranza, tu sei un ragazzino indisciplinato, vai nell'angolo, impara la lezione. Allora America, finalmente sarai libera. Haven't you ever lifted a woman fall into the street? A man lying on the sidewalk? A child ganged up on, arms on the ground, protecting his head from the kicks? The song's the same. Lift it, raise it up, let its cuts and wounds have some air. It's not dead, it'll never die. Beaten, chained, slandered. Look, it's reaching for your voice. Lift it, let it rise in its place. The Internationale shall be the human race. Sollevala, solleva il suo corpo, su cui è stato sputato e che è stato deriso in tutti questi mesi. Non hai mai sollevato una donna caduta per strada, un uomo disteso sul marciapiede, un bambino attaccato da una banda di ragazzi, braccia sull'asfalto per proteggersi la testa dai calci? Lo stesso è per la canzone. Sollevala, portala in alto, fa che i suoi tagli e le sue ferite prendano aria. Non è morta, non morirà mai, battuta, incatenata, diffamata. Guarda, cerca la tua voce, sollevala, fa che si erga forte e sana. L'Internazionale sarà la razza umana. Finalmente un piccolo poesia. One day, I'm going to give up writing and just paint. I'm going to give up painting and just sing. I'm going to give up singing and just sit. I'm going to give up sitting and just breathe. I'm going to give up breathing and just die. I'm going to give up dying and just love. I'm going to give up loving and just write. Canterò soltanto, smetterò di cantare e me ne starò seduto soltanto. Smetterò di stare seduto e respirerò soltanto. Smetterò di respirare e morirò soltanto. Smetterò di morire e amerò soltanto. Smetterò di amare e scriverò soltanto.